Domenica 5 luglio alle ore 21 si terrà alla Rocca Maletestiana un momento commemorativo di vicinanza alle famiglie per ricordare tutte le vittime decedute a causa della pandemia da Covid-19, un evento di raccoglimento, di preghiera, di condivisione che vuole essere anche un momento leggero e profondo. Durante la serata verrà dato spazio anche alle testimonianze delle famiglie che hanno avuto un lutto. L'organizzazione invita tutte le famiglie della città a partecipare all'iniziativa. Sarà una serata che si alternerà tra ascolto, letterario, poetico, ci sono dei canti, c'è il Fano Gospel Choir che intervallerà gli interventi, ci saranno dei gesti, saranno le campane alle nove a dare il via alla memoria che vorremmo fare dei nostri cari e durante il momento ci saranno anche dei gesti fatti di un'accensione di luce nella notte proprio perché credo che questa memoria che dobbiamo fare insieme sia anche però capace di riaccendere la speranza in tutti noi che continuiamo a vivere qui a Fano e nelle nostre città. Sarà laica e religiosa, come è importante dire, davanti alla morte, alla sofferenza, alla solitudine non ci sono parole sacre, parole profane ma ci sono parole autentiche, quindi è bello che l'amministrazione comunale, il sindaco e il vescovo anche in rappresentanza di tutte le altre realtà religiose, anche islamiche, ebraiche e poi di altre confessioni cristiane parteciperanno alla serata. Saranno presenti anche autorità civili e militari, l'evento organizzato dal comune di Fano in collaborazione con la diocesi di Fano, Fossombrone, Cagli e Pergola sarà trasmesso anche in diretta televisiva a partire dalle 21 sul canale 17 di Fano TV. Una comunità si sa stringere e sa essere vicina anche nel dolore, lo facciamo perché queste persone al dolore che hanno vissuto si è aggiunto altro dolore, cioè quello di non aver potuto salutare o abbracciare per l'ultima volta una persona cara, una persona amata. e lo vogliamo fare insieme, insieme a loro, insieme alle tante figure che rappresentano nelle sue articolazioni la nostra città.